Buon pomeriggio dal telegiornale di Tele4, nevicata intensa a partire già dalle 5 di questa mattina sul Carso e nelle parti più alte di Trieste. Tra le frazioni più interessate dalla nevicata c'è Grozzana, dove stamani si spalava la neve davanti alle abitazioni. Vediamo subito il servizio di Esmeralda Dall'Allonga. Alle 5 di questa mattina è iniziata una forte nevicata sul Carso e sulle parti alte di Trieste. Già da questa notte sono iniziate le operazioni dei mezzi spargisale sulle strade. Ci troviamo ora nei pressi di Grozzana, una delle località carsiche più alte, vicino al valico di Pese. Vediamo il paesaggio totalmente ricoperto di neve, sta nevicando sempre più abbondantemente. Vediamo la neve alta quasi 2 centimetri. Le strade sono in condizioni abbastanza buone, a parte qualche punto che troviamo più critico, magari nelle salite un po' più ripide. Ecco, ci troviamo in compagnia del presidente dell'Associazione Culturale di Grozzana, Febo Della Torre. È la prima nevicata dell'anno. Buongiorno, sì, sono il presidente dello Slovensko Krasno Društvo Krasnopolje di Grozzana e sì, per noi questa è la prima nevicata e giunge copiosa perché non eravamo più abituati a questo clima. Negli scorsi anni le nevicate sono state molto sporadiche e di lieve entità, però quest'anno diciamo che romanticamente ci è stato donato questo panorama e questa bellissima atmosfera. Certo, qualche piccolo disagio ovviamente ci sono gli inconvenienti dovuti anche alla tipicità morfologica del paese, che è comunque un paese fatto di salite e discese, e quindi non è molto semplice riuscire a mantenerlo, però c'è l'impegno di tutti i paesani, c'è l'impegno del comune di Dolina e dei suoi rappresentanti dell'amministrazione che ci stanno comunque assistendo come possono e con molta attenzione. Ecco. Abbiamo visto l'auto spargisale prima, hanno iniziato presto le operazioni? Sì, sono iniziate presto, però l'autovettura di servizio che avete individuato è quella riferibile alla provincia, all'ex provincia di Trieste, che si occupa della manutenzione della strada che va da Pesek fino al centro del paese dove c'è il monumento, perché quella è quella servita dal trasporto pubblico. Diciamo che l'anello del paese invece è di competenza del comune, che si sta adoperando attraverso la protezione civile e attraverso anche la cooperazione fattiva di tutti noi paesani per cercare di dare una migliore agibilità alle strade che ci sono qui all'interno del borgo. Ecco. E ora vediamo la situazione della neve a Opicina. Ci colleghiamo nuovamente con Esmeralda Dall'Allonga per vedere la situazione intorno alla zona dell'obelisco. Allora, buongiorno Esmeralda, a te la linea. Buongiorno, grazie della linea, grazie, buongiorno a tutti i telespettatori. Ci troviamo qui a Opicina proprio di fronte al iconico monumento dell'obelisco, un riferimento visivo ma un vero e proprio guardiano della storia di Opicina. Come potete vedere dalle immagini abbiamo già operazioni di spargimento di sale, abbiamo 5 addetti allo spargimento di sale, li vediamo con la carriola e le pale che si preparano a spargere il sale nelle strade con i vari mezzi. Sta nevicando abbondantemente, abbiamo vento forte, temperature molto basse, li vediamo appunto gli addetti che iniziano a suddividersi nella strada per appunto spalare il sale. Attualmente qui a Opicina le condizioni sono anche moderate, le strade sono abbastanza pulite. Prima siamo stati a
Grozzana, dove chiaramente c'era molta più neve, molti più centimetri di neve. Qui diciamo a Opicina la situazione è molto più tranquilla, le strade le vediamo già più pulite, anche se sta nevicando parecchio. Abbiamo visto molte persone per strada in queste ore, soprattutto in questo punto dove c'è la famosa strada napoleonica. Buongiorno signori, prima neve dell'anno, cosa ci dite? Siete in escursione? I don't understand you. Ah, turisti! English, first snow of the year. Possiamo parlare italiano, parlo pochino. Ok, parla un po' di italiano. Prima neve dell'anno, siete in escursione, state facendo una passeggiata? Allora, siamo stati qua per la corsa del lavoro ieri, abbiamo fatto la Transkarst nel sole e con lavoro e oggi c'è la neve, è una giornata bellissima. Allora, disagi rientrati in poche ore invece a Conconello, dove la linea 3 della Trieste Trasporti è stata brevemente sospesa a causa neve. La salatura della strada ha consentito in poco tempo di poter riaprire la viabilità agli autobus in uno scenario tipicamente montano presso la località dell'Altipiano. Vediamo il servizio di Bernardo Gulotta. Ed è una neve incessante quella che scende sul territorio cittadino. Noi siamo a Conconello, la salita è stata chiusa per diversi tratti nella mattinata. Abbiamo potuto verificare come anche l'autobus numero 3 ha avuto facilità di percorrenza al netto della neve che continua a cadere. L'abitato di Conconello è tutto sommato in una situazione di normalità, benché la neve sia attaccata al suolo. In determinati punti, soprattutto le aree verdi, si possono vedere proprio delle piccole distese bianche che colorano il paesaggio quest'oggi. Non abbiamo però evidenziato criticità viabilistiche lungo la salita, la pendenza, anche perché i mezzi spargisale erano già all'opera questa notte e li abbiamo visti transitare ancora nel corso della mattinata. La salatura notturna delle strade in pendenza ha permesso a vie come Commerciale, Bonomea, Vicolo delle Rose, Via Romagna, e l'elenco potrebbe andare avanti a lungo, di poter essere transitabili vista la nevicata, sì continua, ma non tale da rendere impraticabile il transito. A Conconello stesso copione, l'abitato era discretamente imbiancato, la neve si è fatta sentire in particolare sul volto dei pochi temerari che hanno messo il naso fuori casa, vuoi per andare a lavoro o per le proprie faccende, vuoi per gettare sale davanti casa ed evitare che il ghiaccio complicasse il tutto. La salita che porta alla località ad ogni modo non è mai stata in discussione nel corso della mattinata. Prova ne è la ripartenza dell'autobus numero 3 a stretto giro dalla sua interruzione, che senza difficoltà ha percorso regolarmente la sua tratta. Tolta la viabilità, l'elemento di novità unico a questo punto è il paesaggio, in parte imbiancato, suggestivo per i più poetici, problematico per chi preferisce il caldo estivo. E Autostrade Alto Adriatico ha innalzato i livelli d'attenzione in queste ultime ore per le previsioni proprio di gelo e neve di oggi e anche di domani, in particolare nella zona del Carso triestino, adottando misure tecniche, organizzative e gestionali per la sicurezza. Il coordinamento è affidato all'unità organizzativa servizi manutentivi guidata dall'esperienza di Giovanni Canti della direzione Operation, che ha attivato un servizio di reperibilità organizzato e suddiviso tra 14 responsabili operativi e 26 assistenti di tratta, una task force in grado di assicurare la massima tempestività della convocazione e operatività dei mezzi. Autostrade Alto Adriatico dispone, affidandosi alle ditte esterne, di 140 mezzi operativi tra spargitori, botti spargiliquido, lame, vomere e frese. Tutte le attrezzature impiegate sono dotate di sistemi di georeferenziazione e di trasmissione dati necessari per una corretta gestione del servizio, quindi si cerca di garantire per quanto possibile proprio la corretta circolazione del traffico sull'autostrada. Ma ora parliamo del traffico invece in città, ci colleghiamo con la sala operativa della Polizia Locale con l'ispettore superiore Tiziana Martini. Buongiorno. Buongiorno a tutti. Sì, come avete già anticipato voi, viste le condizioni meteo e le precipitazioni nevose che ci sono state soprattutto sull'altipiano e sul Carso, è stato attivato il piano neve
ha funzionato perfettamente, non abbiamo avuto segnalazioni né di criticità né di problematiche, insomma, sulla viabilità, soprattutto sull'altipiano. Tutti gli enti coinvolti in questo piano si sono attivati per tempo, pertanto le vie, insomma, sono rimaste libere, è stata fatta sia una presalatura che è appunto un'azione meccanica poi dove effettivamente serviva. Le condizioni meteo dovrebbero, insomma, un po' migliorare in caso in cui comunque continuassero le nevicate, oppure ci possano essere alcuni tratti gelati sull'altipiano. Comunque continuerà il piano neve, che è già in atto anche nella nottata di oggi e nella giornata di domani. Ispettore, le chiedo anche Sì, la questione giardini pubblici, no? Che sono chiusi al pubblico, immagino. Esatto, i giardini pubblici rimangono chiusi al pubblico anche per la giornata di domani e fino a che le condizioni meteo non migliorino, quindi sia una questione di vento chiaramente, ma anche appunto di scivolosità e di transitabilità di insicurezza per i pedoni. Altre cose, sì, è rimasta chiusa la via commerciale circa per un'ora, dalle ore 10:45 alle 11:45 circa, nella parte alta, quella verso, diciamo, Opicina, per permettere delle verifiche da parte appunto degli artificieri e della Polizia di Stato. Al momento non ci sono criticità, è stato riaperto tutto, quindi è tutto Perfetto. Regolare. Benissimo. Ne parleremo fra pochissimo proprio con un nostro servizio, certo. C'è qualche altra segnalazione, insomma, solite raccomandazioni? Allora, altre segnalazioni: per questa sera è prevista la partita di calcio, saremo presenti anche noi sul posto, è prevista la chiusura della via San Pantaleone come al solito dalla via Miani alla via Rossi, appunto per permettere la partita di calcio. Nella giornata di domani è prevista, insomma, la processione dell'Epifania intorno alla chiesa greco-orientale, quindi anche lì saremo presenti, insomma, se necessario, insomma, con personale sul posto. Altre cose non avrei da dirvi, speriamo che, insomma, la giornata continui piuttosto bene, che il meteo sia d'aiuto a tutti quanti. Benissimo, grazie, allora buona giornata e buon lavoro a lei e a tutti i suoi colleghi. Grazie e buona giornata a tutti. Grazie, noi continuiamo con la cronaca perché c'è stato un maxi sequestro di cocaina vicino all'Isert. La Guardia di Finanza di Gorizia ha trovato un centinaio di panetti dentro un tir croato che trasportava piastrelle. L'autista serbo è stato arrestato, vediamo. Oltre un quintale di cocaina del valore di 20 milioni di euro nascosto nella cabina di un tir con targa croata che trasportava ufficialmente materiali per l'edilizia. Maxi sequestro delle fiamme gialle del comando provinciale di Gorizia che durante un controllo di routine all'uscita dalla barriera autostradale dell'Isert hanno intimato l'ALT al camion per un fanale non funzionante. L'autista però non si è fermato e, approfittando dell'intenso traffico di mezzi pesanti, ha proseguito la marcia in direzione del confine sloveno. I militari lo hanno seguito e, dopo averlo fermato, insospettiti dal comportamento nervoso del conducente, hanno ispezionato la cabina con l'unità cinofila, trovando 3 borsoni all'interno dei quali erano stivati 101 panetti per un totale di 110 kg di cocaina purissima. L'autoarticolato, che formalmente si dirigeva verso la Croazia trasportando piastrelle, risulta intestato a una società croata. Era condotto da un autista di origine serba che è stato arrestato in flagranza di reato per detenzione, trasporto e traffico aggravato dall'ingente quantità di stupefacenti ed è stato portato in carcere a Gorizia a disposizione dell'autorità giudiziaria. Sono in corso accertamenti per stabilire l'effettiva destinazione della cocaina rinvenuta, che una volta tagliata e immessa sul mercato avrebbe fruttato alle organizzazioni criminali un introito pari a circa 20 milioni di euro. La notizia ce l'ha anticipata il collegamento prima con la polizia locale. Artificieri all'opera in via Commerciale dopo il ritrovamento di una bomba inesplosa della Grande Guerra. L'operazione è scattata alle 10:30, chiuso dalla polizia locale il tratto di strada interessato. Vediamo il servizio di Gianluca Paladin.
Una bomba a mano inesplosa della prima guerra mondiale è il ritrovamento di questa mattina sulla strada di via Commerciale, quella che porta, il tratto per intenderci che porta verso Piscianzi. Artificieri ancora sul posto insieme alla Polizia di Stato. La strada è stata precedentemente chiusa dalla Polizia locale per permettere le operazioni. La segnalazione del ritrovamento è pervenuta da un cittadino che passeggiava nella zona. Erano da poco passate le 10:30 quando è arrivata la segnalazione alla sala operativa della Questura. L'ordigno, per la precisione si tratta di un SRCM modello 35, è stato notato da un giovane escursionista solito frequentare l'area boschiva sopra via Commerciale. In pochi minuti sul posto è arrivata la Polizia di Stato con gli artificieri, mentre la Polizia locale chiudeva al traffico veicolare il tratto di strada fra salita a Conconello e strada nuova per Opicina per permettere le operazioni. La squadra di artificieri è salita per la zona impervia dell'area boschiva. La bomba era semisepolta, parzialmente coperta da terra, neve e foglie. Da una prima analisi sul posto, l'ordigno è risultato perfettamente funzionante. Dunque sono scattate le operazioni di messa in sicurezza dell'esplosivo. La bomba a mano è stata infine sigillata e rinchiusa in un apposito contenitore. Verrà portata in un luogo sicuro per il brillamento. Proseguono nel massimo riservo le indagini sull'accoltellamento di un giovane marocchino sabato sera nella zona di Piazza Garibaldi. Tra le ipotesi anche quella della lotta per il controllo dello spaccio in città. Vediamo. Un regolamento di conti tra gruppi di spacciatori stranieri nella zona di Barriera e Piazza Garibaldi è l'ipotesi sulla quale sta indagando la polizia locale dopo l'accoltellamento di un 24enne marocchino sabato sera. Il giovane, colpito al gluteo e al torace con perforazione di un polmone, sta meglio e presto sarà sentito dal pubblico ministero. È stato operato d'urgenza a Catinara dopo essere stato trovato sanguinante sotto shock davanti a un locale di Piazza Garibaldi. La procura ha aperto un fascicolo per tentato omicidio e ora è caccia agli aggressori. Si tratterebbe di un gruppetto di non più di 5 persone straniere, ma di origine diversa dal nordafricano. Le indagini affidate al nucleo investigativo della polizia locale sono dirette dal pubblico ministero Marco Fayon. Gli agenti hanno acquisito le immagini delle telecamere presenti in zona e stanno ascoltando alcune testimonianze dei residenti che hanno dato l'allarme. Urla, pugni, calci da parte del gruppo che secondo le ricostruzioni avrebbe teso un agguato al giovane marocchino tra via Foscolo e via Parini. L'aggressione è poi culminata nel doppio accoltellamento e i responsabili si sono dileguati prima dell'arrivo delle forze dell'ordine, lasciando a terra la vittima sanguinante che è riuscita a trascinarsi fino a Piazza Garibaldi. Chiarita la dinamica dei fatti, ora le indagini si concentrano sui motivi della brutale aggressione. Siamo allo sport, sconfitta a shock a Trento per la pallacanestro Trieste. Dopo aver dominato la gara è stata travolta dalla rimonta dei padroni di casa nell'ultimo quarto. La panchina di Gonzales è sempre più a rischio. Marco Stabile. Quando tre quarti di partita ingannano lasciando increduli anche i più scaramantici. A Trento per 30 minuti la pallacanestro Trieste ha snocciolato sul parquet tutti i segnali di una squadra che sta imboccando la strada della redenzione, dominando un'avversaria imprecisa e sfruttando cinicamente quanto concede. Poi il buio, l'incubo impronosticabile, un parziale di 23-6 nell'ultima frazione senza capacità di reazione, una sassata delle parti basse che fa un male cane e, come accade ai difensori di calcio non avvezzi a protezioni in barriera, lascia pure senza fiato. Precisiamo, i ragazzi di Cancellieri hanno tutti i meriti del mondo nella rimonta, ma parlare di loro sarebbe una perdita di tempo, visto quanto sta accadendo cronicamente a casa Trieste. L'89-87 finale, la sconfitta in questo caso, rende difficile valorizzare le positività che comunque vanno elencate, anche se i 2 punti contavano più di ogni altra cosa, visto che rimettono in corso un avversario
avversaria diretta per le Final 8 di Coppa Italia e complicano la qualificazione per i biancorossi. Ora ufficialmente parte di quella melma di metà classifica che puzza di obiettivi mancati. Ad ogni modo elenchiamo il trio Ruzier, De Angeli e Candussi, spiega cosa significhi attaccamento alla maglia, le 3 triple su 3 di Miki nel primo quarto, la vena offensiva da cuore e huevos del capitano e i canestri pesanti del lungo friulano. Questo, sommato al ritorno di Ramsey sui suoi standard offensivi, ha fatto volare Trieste sino al 36-52 di metà partita, prima e al più 20 secco nella ripresa. Per onor di cronaca, limitatamente a quando le cose hanno funzionato, pure gli assist di Toscano Henderson avevano il sapore di zuccherini e i rimbalzi di Jutov di pane fragrante. Poi l'altra faccia della luna. Detto che evidenziare la scarsa vena al tiro di Brown sarebbe troppo facile, visto che si tratta di uno dei pochi che risponde sempre presente, va piuttosto rimarcata una difesa che nel momento decisivo ha tirato i remi in barca. Toscano e Jutov evaporati dal match. Dalla panchina Gonzalez passa dalla serenità, qualità indiscutibile, alla leggerezza, difetto che pesa. Ne viene fuori, per dirla alla triestina, un pastroccio, la resa più pesante in assoluto se si guarda la classifica e si considera che siamo all'inizio di gennaio con 2 obiettivi stagionali che potrebbero sfumare nel giro di 10 giorni. Di nuovo la parola passa alla società, qualcosa è necessario fare, guardarsi dentro non basta più. E ora l'analisi del post partita a Trento dell'allenatore Gonzalez. Buono, io credo che abbiamo giocato molto bene all'inizio perché abbiamo passato la palla molto bene, abbiamo trovato delle situazioni con il pick and roll, con il short roll, con il low post, muovendo la palla da un lato all'altro. Abbiamo giocato molto bene e questo non è successo alla fine della partita dove abbiamo palleggiato molto. Congratulate Trento, they did a very good comeback. Mi congratulo per la grande rimonta di Trento, per noi è un gran peccato perché per 33 minuti abbiamo dominato la partita, abbiamo giocato un buon basket, anche divertendoci sul campo, ma queste cose alle volte capitano. Abbiamo iniziato sbagliando alcuni tiri, poi alcune palle perse banali, brutte decisioni, abbiamo iniziato a giocare troppo in fretta. Abbiamo perso l'energia, la concentrazione, ci siamo fatti prendere dalle emozioni negativamente e alla fine abbiamo perso l'ultima giocata. La scuola and they were with all the energy, with all the emotions positive for them and at the end in the last play we lost this game that I have to say that I'm not happy because we lost. Certamente non sono contento perché abbiamo perso, ma ho visto tante cose positive nel modo in cui oggi abbiamo giocato, abbiamo affrontato il match. And also we were so worried to don't score. Siamo molto abbattuti per non aver segnato nei possessi decisivi, dobbiamo essere in grado di risolvere le situazioni anche con la difesa, non solo con l'attacco. Trento invece ha iniziato a penetrare a raffica, a segnare in transizione e andare anche sotto canestro. And at the end it was in the last possession we missed the run with 10-11 seconds the score. Noi nell'ultimo possesso abbiamo perso troppo tempo, abbiamo fallito il tiro e in questo caso devo dire bisogna avere anche un po' di fortuna in una partita con questo tipo di finale. Ora ci fermiamo per un po' di pubblicità, fra poco. Riprendiamo con un aggiornamento di cronaca. C'è stato poco fa un incidente fra 3 automobili in Viale Miramare all'altezza del Pane Quotidiano, 3 i mezzi coinvolti, ci sono dei feriti ma non risultano fortunatamente in gravi condizioni. Il traffico è rimasto momentaneamente bloccato un po' su tutto Viale Miramare, ma ora la situazione si è risolta. Domani alle 15 la tradizionale calata della Befana dalla volta della Grotta Gigante, un appuntamento amatissimo da grandi e piccini in occasione dell'Epifania. Marco Stabile.
Ritorna il tradizionale appuntamento con la Befana in Grotta Gigante, l'evento che da 42 anni richiama nella cavità centinaia di curiosi. Martedì 6 gennaio, intorno alle ore 15, gli speleologi proporranno al pubblico un pomeriggio di emozioni e festa, calandosi in costume con i discensori dalla volta della grotta, per poi raggiungere gli spettatori radunati 100 metri più in basso sul fondo dell'enorme caverna. Sulle note della banda scenderanno come funamboli la Befana, i Re Magi, Babbo Natale, la Stella Cometa, ma anche i muccocervi, i fantastici abitanti del sottosuolo carsico. Una volta atterrati tra il pubblico, i simpatici personaggi rallegreranno i bambini con dolcetti e caramelle. Per gli adulti invece un gruppetto di folcloristici vichinghi preparerà l'intramontabile Gran Pampel, la bevanda alcolica calda dalla ricetta segreta che da sempre scalda gli animi degli speleologi durante le loro adunate. Sul sito della Grotta Gigante la possibilità di prenotare i biglietti. Si ricorda infatti che a quota 900 persone si raggiungerà il numero massimo di accessi consentiti. Focus, storia, retroscena e segreti di un talk show di successo. È il titolo del nuovo libro del direttore delle reti di Media Nord-Est, Luigi Baccialli, che verrà presentato alla libreria Lovat di Trieste giovedì 8 gennaio alle 18 con la presenza di Ferdinando Avarino e Silvano Piazza. E noi avremo ospite il direttore questa sera dopo il telegiornale serale a partire dalle 8:05 circa. Vi ricordo anche che potete continuare a inviarci i vostri presepi e vi lascio quindi al presepio del giorno di Fabio. Grazie per l'attenzione, ci rivediamo alle 19:30. Buon proseguimento di giornata. Bentornati in diretta e salutiamo subito, diamo la buonasera al nostro direttore Luigi Baccialli. Buonasera e buon anno. Buon anno Laura, buonasera e ben ritrovati. Allora, grazie di essere in collegamento con noi in questo inizio d'anno così ricco di notizie anche a livello internazionale che hanno riflessi anche su di noi, sui nostri paesi, sulle nostre regioni. Parlo in particolare della crisi tra gli Stati Uniti e il Venezuela e quindi quello che sta accadendo in quel paese, nel paese centroamericano. Quindi che cosa sta succedendo, direttore? Sta succedendo qualcosa di inaccettabile, cioè un'aggressione deliberata, unilaterale da parte degli Stati Uniti a un paese sovrano, a prescindere da quale fosse il regime autoritario, il dittatore Maduro ne ha fatte di tutti i colori. E ricordo tra l'altro che è ancora prigioniero il cooperante veneziano Alberto Trentini. Si spera che questo blitz, se non altro, porti alla sua liberazione. Ma non è accettabile, non è ammissibile che un paese aggredisca o invada unilateralmente un'altra nazione sovrana, come in questo caso, che se ne dica rispetto alla brutalità del regime. Ci sono dei trattati internazionali che prevedono, e sono leggi molto finora sempre o quasi sempre osservate, prevedono che un attacco possa essere sferrato solo per difesa, e non per aggredire in questo caso il Venezuela. E per il Venezuela vale quello che vale per l'Ucraina, cioè uno Stato sovrano, libero, indipendente non può essere attaccato da un'altra nazione, come ha fatto Vladimir Putin con Kiev e con Zelensky. A questo punto, visto che Maduro è stato sequestrato con la moglie e portato agli Stati Uniti, ci si può aspettare che Putin faccia un blitz a Kiev per sequestrare
il presidente ucraino. Insomma, è un cambiamento nei rapporti tra stati spaventoso, che è un precedente gravissimo che può portare a situazioni di una gravità inimmaginabile. Fra l'altro il presidente degli Stati Uniti, Donald Trump, stava così avendo un ruolo anche abbastanza di primo piano, insomma comunque si era posto in un ruolo di primo piano nelle trattative proprio tra Kiev e Mosca per tentare di sbrogliare in qualche modo la matassa e quindi cercare di arrivare a una pace, però in questo senso insomma quello che è stato il suo esempio adesso in Venezuela sembra andare diametralmente all'opposto, no? Della pace. Esatto, è bello che lui aspira al Nobel per la pace. Qui non c'entrano le appartenenze, non c'entra la destra, la sinistra, c'entra il senso dello Stato, il rispetto delle leggi, la tolleranza nei confronti di paesi che possono essere anche considerati avversari, ma non nemici se non ci sono delle guerre in corso. Trump la fa facile, fa bombardare paese sovrano, provoca la morte di 40 persone, sequestra il presidente che, ripeto, che sia un dittatore poco importa. Un paese sovrano non può essere attaccato in questo modo, con bombardamenti, con un'operazione militare massiccia, con sequestro addirittura del presidente. Cioè sono già avvenuti casi di questo genere, ma c'erano altre situazioni, altre congiunture molto gravi. Penso per esempio all'Iraq, quando poi alla fine si disse si inventarono gli Stati Uniti queste armi di distrazione di massa che poi non c'erano. Anche lì c'era un dittatore, fu abbattuto il regime, ma c'era stata tutta una lunga storia di scontri che non hanno nulla a che fare con le schermaglie che finora ci sono state tra Stati Uniti e Venezuela per quanto riguarda il narcotraffico. Quindi d'ora in poi ci si può aspettare di tutto. Un uomo che addirittura arriva a dire alla Danimarca che lui ha nel mirino la Groenlandia, che potrebbe poi attaccare anche Cuba. Questo è un matto a briglie sciolte. Cioè, qui non c'entra essere di destra o di sinistra, qui c'entra avere un po' di sale in zucca e cercare di ragionare secondo le logiche che finora sono state dimostrate e con la solita dose di buonsenso e di diplomazia e di trattative che sono ormai scomparse dalla faccia della terra. Qui il più forte, qui la legge del più forte, si attacca, si distruggono gli obiettivi per impadronirsi magari del petrolio o di altre risorse e così ci si può aspettare di tutto. Se un giorno l'Italia dovesse stare antipatica, faccio per dire, alla Germania, cosa ci dobbiamo aspettare? Un attacco della Germania? Un blitz per sequestrare Mattarella? Ma io non so, siamo fuori dal mondo. Un'azione poi portata avanti in un momento storico in cui un po' tutto il mondo è una sorta di polveriera, no? Quindi anche pericoloso da questo punto di vista, perché sono tanti i fronti di guerra. L'hai ricordato tu, quello dell'Ucraina, che ormai si protrae da anni e non sembra vicino a una soluzione anche questo. Anche lì la dimostrazione, non a caso Putin e Trump sono amici e sono sempre... fanno finta di scontrarsi o di riappacificarsi, in realtà sono molto in sintonia, se non altro su questo atteggiamento, sulla supremazia dei loro paesi, sul potere che possono esercitare, sulla forza, sugli eserciti di cui dispongono, e l'Europa è schiacciata come un vaso di coccio tra due vasi di ferro, sta a guardare. Anche in questo caso le reazioni sono state molto timide, cioè rispetto a un fatto del genere io mi aspettavo delle posizioni intransigenti, radicali, che riaffermassero il valore delle leggi. Invece
qui stanno così, sembrano un po' tutti inebetiti, addirittura si arriva a giustificare. Dice, no, Maduro era un criminale. Sì, ma ho capito, ma non si può sferrare un attacco in cui, come purtroppo è successo anche in Ucraina, ci va di mezzo la popolazione civile, e in Ucraina sappiamo che i civili sono morti, sono migliaia, sono a freddo, molti altri sono senza casa, è una situazione drammatica. E più aggiungiamo anche quello che è successo, sta succedendo a Gaza, è un mondo letteralmente impazzito, e andiamo di questo passo verso per me una catastrofe, perché poi questi atteggiamenti sono contagiosi non solo tra nazioni, ma anche tra popolazioni, anche nelle nostre città, dove si chiede spesso come mai ci sia un aumento dell'aggressività e della violenza. E questi sono fatti che non sono irrilevanti e non sono senza conseguenze anche per quanto riguarda proprio la nostra vita quotidiana. Sono in qualche modo collegati. Direttore, prima tu citavi il desiderio, l'aspirazione del presidente Trump di ottenere il Nobel per la pace. L'ha vinto invece una venezuelana, Maria Machado, no? Corina Machado. E si era pensato a lei come possibile presidente per il dopo Maduro, ma lo stesso Trump sembra aver allontanato questo tipo di prospettiva. Sì, perché Trump vuole gestire, come ha detto apertamente, se non altro diciamo non le manda a dire, insomma ha detto apertamente che lui gestirà la successione a Maduro, che saranno gli Stati Uniti a fare tutto quello che vorranno fare, anzi ha intimato alla neo presidente di fare ciò che vuole lui, perché altrimenti potrebbe sferrare un altro attacco. Ha minacciato, come dicevo prima, di attaccare la Groenlandia, vuole attaccare Cuba, ma questo è un matto a briglie sciolte e rischia di veramente scatenare altre violenze e altri conflitti, perché come si dice di solito, sangue chiama sangue, no? Quando tu vai avanti, alla fine una volta che la violenza esplode a livello planetario, ci sarà poco altro da fare che non assistere ad un'altra pagina spaventosa della nostra storia. Della storia, è vero. Speriamo che, almeno come dicevi tu prima, ci sia la liberazione finalmente del cooperante veneto, no? Dei trentini, che possa tornare a casa, e con questo assist torno quindi un po' qui da noi, alla politica locale. In questo inizio anno, fine d'anno e inizio dell'anno nuovo, abbiamo parlato nuovamente del famoso terzo mandato, della prospettiva del terzo mandato, in particolare per il presidente della regione Friuli Venezia Giulia, Massimiliano Fedriga. Quali sono secondo te proprio le prospettive in questo senso? Ce ne sono? È possibile ancora che si arrivi a un terzo mandato, così come non è successo ad esempio in Veneto, ma non solo? Ma io spero di sì, perché la regione Friuli Venezia Giulia è una regione a statuto speciale, quindi ha la possibilità, il Consiglio regionale, di fare una legge che preveda il terzo mandato per Fedriga. Il presidente Fedriga secondo me è una persona molto capace, molto seria, ha lavorato bene, ma soprattutto quando in questo paese è possibile, è bene che siano i cittadini a fare certe scelte. Noi possiamo votare i sindaci direttamente, possiamo votare i consiglieri regionali, possiamo votare gli europarlamentari. I parlamentari no, perché i parlamentari li decidono loro, fanno i listini bloccati, e voglio sperare che la prossima legge elettorale ci consenta di mettere le preferenze, cosa su cui non sono ottimista, perché poi alla fine cercano sempre di mettere in Parlamento gli amici degli amici. Invece per fortuna in regione possiamo votare, non oltre i 2 mandati nelle regioni a statuto ordinario, e quelle speciali si potrebbe fare. Io credo che se i cittadini decidono di riconfermare Fedriga, è bene che lo possano fare e che Fedriga possa continuare a fare l'ottimo lavoro di cui finora si può vantare.
Direttore, fra un paio di giorni, giovedì esattamente, ci vedremo perché sarai qui da noi a Trieste per presentare il tuo ultimo libro. Ecco qui, vediamo proprio giovedì 8 gennaio alle 18 per presentare Storia, retroscena e segreti di un talk show di successo. Naturalmente parliamo di Focus. Allora, quanto tempo ci hai messo per scrivere questo nuovo libro? Poco, ci ho messo 2 settimane ed è un libretto piuttosto impegnativo, ma sai, noi che veniamo dalla carta stampata, insomma, con la macchina da scrivere non abbiamo grossi problemi. Il titolo è sulla, diciamo, la versione veneta di Ring, no? Perché Focus va in onda su Rete Veneta in Veneto ed è un talk esattamente come Ring condotto da Ferdinando Avarino, e non a caso ci sarà anche Ferdinando Avarino a parlare con me insieme anche all'editore Silvano Piazza. Non è solo sui talk, è un libro sull'emittenza privata del Nord-Est e in gran parte sulla nostra storia. Media Nord-Est, che è partita da una piccola emittente locale nel Bassanese ed oggi è il più importante gruppo regionale televisivo privato, quindi una storia che va raccontata con grande lavoro che hanno fatto i nostri editori Giovanni e Filippo Iannacopoulos, risultati straordinari, e poi anche una squadra, devo dire, in Veneto e Friuli Venezia Giulia che ha contribuito in maniera determinante a fare raggiungere obiettivi che altre emittenti non hanno raggiunto, quindi un primato di cui siamo orgogliosi e che è giusto anche raccontare con aneddoti, ovviamente curiosità, la retroscena, quello che succede dietro le quinte, insomma, per cui giovedì sera ci divertiremo. Ecco, non l'ho detto prima, alla libreria Lovat qui a Trieste ci sarà anche Ferdinando, insomma farete un po' di dialogo, ci racconterete. Sì. Ferdinando, vice direttore di Media Nord-Est, poi ovviamente conduttore di Ring, che è la versione friulana di Focus, che invece è il talk che facciamo in Veneto. Ovviamente sono dei dibattiti che hanno degli ingredienti che sono quelli appunto classici dei talk, con poi anche differenze, ovviamente una valanga di ospiti a cui noi diamo voce, perché poi gli ospiti sono il vero cardine dei talk, e abbiamo fatto i conti di quanti ne abbiamo. Quanti sono? Tanti. Guarda, in 16 anni ho fatto il conto, sono mi pare 11.000, 12.000 e allo stesso tempo migliaia le puntate che abbiamo mandato in onda, quindi è stato un grosso lavoro, insomma, sia in Veneto che in Friuli Venezia Giulia. Allora diamo l'appuntamento ai nostri telespettatori affezionati, che sono naturalmente anche affezionati a Focus e a Ring, a tutto il gruppo Media Nord-Est, alla libreria Lovat, giovedì 8 gennaio alle 18 con il nostro direttore Luigi Baccialli, che dialogherà con chi sarà presente. Ecco, qui mandiamo anche l'invito proprio a partecipare. Grazie direttore per essere stato con noi, ci vedremo naturalmente giovedì e poi torna a trovarci per i commenti all'attualità del nostro mondo, non soltanto della nostra regione. Grazie. Grazie Laura, grazie a te, buon lavoro. Arrivederci. Grazie a tutti voi che ci avete seguito, buon proseguimento di serata. Nevicata a Trieste sul Carso, fra Basovizza e Grossana le precipitazioni più intense, giardini comunali chiusi a rischio gelate con la bora in aumento nella notte e domani. Incidente stradale a Barcola, una Smart è andata a sbattere contro un'auto in sosta, carambolando poi contro un altro mezzo in transito, ferite 2 donne, traffico in tilt.
110 kg di cocaina scoperti dalla Guardia di Finanza a bordo di un tir croato fermato al casello dell'Isert. Maxi sequestro e arresto del camionista. Artificieri all'opera in via Commerciale per il ritrovamento di una bomba inesplosa della Grande Guerra. Chiuso in mattinata dalla polizia locale il tratto di strada interessato. Proseguono nel Massimo di Serbo le indagini sull'accoltellamento di un giovane marocchino sabato sera nella zona di piazza Garibaldi. Tra le ipotesi il controllo dello spaccio di droga. Un fiore per Liliana Resinovic da parte dell'amante Claudio Sterpin nel 4º anno del ritrovamento del corpo della donna in quell'area boschiva del parco di San Giovanni. La pallacanestro Trieste si butta via a Trento, scialacquati 20 punti di vantaggio con il maxi parziale subito nell'ultimo quarto. Passaggio del turno in Coppa decisivo per Gonzales. Buonasera dal telegiornale di Tele4. Nevicata intensa a partire dalle 5 di questa mattina sul Carso e sulla parte più alta di Trieste. Tra le frazioni più colpite c'è sicuramente quella di Grozzana, dove questa mattina si spalava la neve davanti agli ingressi delle abitazioni. Vediamo il servizio di Esmeralda dalla Longa. Alle 5 di questa mattina è iniziata una forte nevicata sul Carso e sulle parti alte di Trieste. Già da questa notte sono iniziate le operazioni dei mezzi spargisale sulle strade. Ci troviamo ora nei pressi di Grozzana, una delle località carsiche più alte, vicino al valico di Pese. Vediamo il paesaggio totalmente ricoperto di neve, sta nevicando sempre più abbondantemente. Vediamo la neve alta quasi 2 centimetri. Le strade sono in condizioni abbastanza buone, a parte qualche punto che troviamo più critico, magari nelle salite un po' più ripide. Ecco, ci troviamo in compagnia del presidente dell'Associazione Culturale di Grozzana, Febo della Torre. È la prima nevicata dell'anno. Buongiorno, sì, sono il presidente dello Slovensko Krasno Društvo Krasnopolje di Gročana e sì, per noi questa è la prima nevicata e giunge copiosa perché non eravamo più abituati a questo clima. Negli scorsi anni le nevicate sono state molto sporadiche e di lieve entità, però quest'anno diciamo che romanticamente ci è stato donato questo panorama e questa bellissima atmosfera. Certo, qualche piccolo disagio ovviamente ci sono gli inconvenienti dovuti anche alla tipicità morfologica del paese, che è comunque un paese fatto di salite e discese, e quindi non è molto semplice riuscire a mantenerlo, però c'è l'impegno di tutti i paesani, c'è l'impegno del comune di Dolina e dei suoi rappresentanti dell'amministrazione che ci stanno comunque assistendo come possono e con molta attenzione. Ecco. Abbiamo visto l'auto spargisale prima, hanno iniziato presto le operazioni. Sì, sono iniziate presto, però l'autovettura di servizio che avete individuato è quella riferibile alla provincia, all'ex provincia di Trieste, che si occupa della manutenzione della strada che va da Pesek fino al centro del paese dove c'è il monumento, perché quella è quella servita dal trasporto pubblico. Diciamo che l'anello del paese invece è di competenza del comune, che si sta adoperando attraverso la protezione civile e attraverso anche la cooperazione fattiva di tutti noi paesani per cercare di dare una migliore agibilità alle strade che ci sono qui all'interno del borgo. Ecco. Non nevicava così da anni, un regalo dell'Epifania, questo dicono le voci dei triestini, dopo la prima neve sulle località carsiche, in particolare a Basovizza, Opicina e appunto Grozzana. Sentiamoli. Prima nevicata dell'anno qui nelle località carsiche Basovizza, Opicina, Grozzana. Abbiamo visto diverse persone che giocano con le palle di neve, fanno pupazzi, passeggiano per strada e chi fa escursioni. Andiamo a sentire i triestini cosa ne pensano e le loro voci. Perché per lei è la prima neve che la vede da quando è piccolina, sì. E com'è la prima neve?
Bellissima. E adesso siamo venuti per fare un pupazzo di neve, abbiamo fatto qua uno piccolino e dopo per fare una battaglia con un po' di neve. Siamo divertiti, è bello anche così di vedere Trieste, penso così 10 anni che non abbiamo visto così questa neve. Sarebbe bello che nevicasse più spesso in altipiano perché in città crea dei problemi, in altipiano è già un po' più fattibile. Abbiamo fatto un giro oltre confine proprio qua vicino e vedere questo paesaggio imbiancato è veramente bellissimo. Per fortuna è sceso un po' di neve, ormai purtroppo è un evento raro, però dai, quando capita si approfitta, insomma, si viene a fare un bel giretto. Stavate facendo una passeggiata? Sì, un giretto col cane, così insomma, per farle la prima volta che vede la neve purtroppo, è piccolina, però insomma si diverte e ci divertiamo anche noi. In realtà stamattina siamo andati sul Cocusso ad approfittare della neve che è un po' più abbondante qua e devo dire molto piacevole. È sempre un'emozione con la Bora, poi normale, un po' di paura la mia età. Siamo temerari con questa neve in bicicletta, nonostante tutto si va. Va benissimo, una bella giornata, dai, primaverile, no? Molto divertente e poi col navigatore, per cui non ci perdiamo. Partiti con tanto vento da Sistiana e trovata la neve da Prosecco in poi. Non vedevo la neve io veramente da 7 anni, quindi siamo corsi, ho detto no, almeno proprio fare un giro perché è bellissimo. Ci siamo imbacuccati per bene e vediamo un po' la neve adesso. E lei è la prima volta che vede la neve. Di che sensazione hai? Sei Tele 4? Dai, dillo. Una sensazione pazzesca. Fantastico, è una giornata, è un regalo proprio per l'Epifania. E dopo l'intensa nevicata su Trieste e sul Carso preoccupa in particolare il rischio notturno di gelate a seguito proprio del rinforzo della Bora che soffierà a partire dalla notte per tutta la giornata di domani con raffiche che potrebbero raggiungere i 100 km/h. Possibili anche ulteriori nevicate anche se di minore entità. Da oggi e fino al miglioramento delle condizioni meteo sono anche chiusi al pubblico i principali giardini pubblici recintati cittadini, a cominciare dal De Tommasini di via Giulia e poi via via tutti gli altri che solitamente vengono chiusi in queste occasioni. Disagi rientrati invece in poche ore a Conconello, dove la linea 3 del Trieste Trasporti è stata brevemente sospesa a causa della neve. Vediamo com'è andata nel servizio di Bernardo Gulotta. Ed è una neve incessante quella che scende sul territorio cittadino. Noi siamo a Conconello, la salita è stata chiusa per diversi tratti nella mattinata. Abbiamo potuto verificare come anche l'autobus numero 3 ha avuto facilità di percorrenza al netto della neve che continua a cadere. L'abitato di Conconello è tutto sommato in una situazione di normalità, benché la neve sia attaccata al suolo. In determinati punti, soprattutto le aree verdi, si possono vedere proprio delle piccole distese bianche che colorano il paesaggio quest'oggi. Non abbiamo però evidenziato criticità viabilistiche lungo la salita, la pendenza, anche perché i mezzi spargisale erano già all'opera questa notte e li abbiamo visti transitare ancora nel corso della mattinata. La salatura notturna delle strade in pendenza ha permesso a vie come Commerciale, Bonomea, Vicolo delle Rose, Via Romagna, e l'elenco potrebbe andare avanti a lungo, di poter essere transitabili vista la nevicata, sì continua, ma non tale da rendere impraticabile il transito. A Conconello stesso copione, l'abitato era discretamente imbiancato, la neve si è fatta sentire in particolare sul volto dei pochi temerari che hanno messo il naso fuori casa, vuoi per andare a lavoro o per le proprie faccende, vuoi per gettare sale davanti casa ed evitare che il ghiaccio complicasse il tutto. La salita che porta alla località ad ogni modo non è mai stata in discussione nel corso della mattinata. Prova ne è la ripartenza dell'autobus numero 3 a stretto giro dalla sua interruzione, che senza difficoltà ha percorso regolarmente la sua tratta. Tolta la viabilità, l'elemento di novità unico a questo punto è il paesaggio, in parte imbiancato, suggestivo per i più poetici, problematico per chi preferisce il caldo estivo.
E anche Autostrade Alto Adriatico è pronta ad affrontare le condizioni di gelo e neve della giornata, in particolare di domani, nella zona del Carso Triestino, ma un po' su tutta la rete di competenza, la rete autostradale. Il coordinamento è affidato all'unità organizzativa che conta 14 responsabili operativi e 26 assistenti di tratta. Sono 11 inoltre le postazioni di rilevamento dei dati meteo. Incidente stradale a Barcola intorno all'1 di oggi all'altezza del Pane Quotidiano. Una Smart è andata a sbattere contro un'auto in sosta, probabilmente per l'asfalto viscido a causa proprio della neve. Allora sentiamo da Bernardo Gulotta che cosa è successo. Rocambolesco incidente stradale nella tarda mattinata di oggi in viale Miramare all'altezza del locale Il Pane Quotidiano. Una Smart guidata da una donna anziana è rimasta coinvolta in una carambola che ha interessato complessivamente 3 veicoli. Secondo una prima ricostruzione, la conducente della piccola utilitaria che procedeva in direzione Trieste avrebbe perso il controllo del mezzo, probabilmente a causa di una distrazione, andando a schiantarsi violentemente contro una Porsche Cayenne regolarmente parcheggiata a bordo strada. In seguito all'impatto la Smart è rimbalzata sulla carreggiata, urtando un Audi Q5 che stava transitando in direzione costiera. A bordo della Smart si trovavano 2 donne, entrambe rimaste ferite nel doppio impatto. Le 2 occupanti sono state soccorse e trasportate in ospedale. La guidatrice avrebbe riportato le conseguenze più serie, ma le sue condizioni non sarebbero gravi. Illeso invece il conducente dell'Audi Q5, un uomo che aveva appena terminato di bere un caffè nel locale vicino e si era rimesso in marcia. La sua vettura, tuttavia, ha riportato danni tali da non poter proseguire la marcia. Danni ingenti anche alla Porsche Cayenne di grossa cilindrata e con targa lituana, il cui proprietario si trovava poco distante anch'egli nel vicino locale per il pranzo. Sul posto sono intervenuti la polizia locale e i vigili del fuoco, che hanno provveduto alla messa in sicurezza dell'area e alla regolazione del traffico. La circolazione è andata in forte difficoltà per circa un'ora, con rallentamenti e code a causa dei veicoli incidentati rimasti al centro della carreggiata. Solo dopo oltre 60 minuti le auto sono state rimosse con l'ausilio del carro attrezzi, consentendo il graduale ritorno alla normalità. Maxi sequestro di cocaina all'Isert. La Guardia di Finanza ha trovato un centinaio di panetti dentro un tir croato che trasportava piastrelle. L'autista è stato arrestato. Oltre un quintale di cocaina del valore di 20 milioni di euro nascosto nella cabina di un tir con targa croata che trasportava ufficialmente materiali per l'edilizia. Maxi sequestro delle fiamme gialle del comando provinciale di Gorizia che durante un controllo di routine all'uscita dalla barriera autostradale dell'Isert hanno intimato l'alt al camion per un fanale non funzionante. L'autista però non si è fermato e approfittando dell'intenso traffico di mezzi pesanti ha proseguito la marcia in direzione del confine sloveno. I militari lo hanno seguito e dopo averlo fermato, insospettiti dal comportamento nervoso del conducente, hanno ispezionato la cabina con l'unità cinofila, trovando 3 borsoni all'interno dei quali erano stivati 101 panetti per un totale di 110 kg di cocaina purissima. L'autoarticolato, che formalmente si dirigeva verso la Croazia trasportando piastrelle, risulta intestato a una società croata. Era condotto da un autista di origine serba che è stato arrestato in flagranza di reato per detenzione, trasporto e traffico aggravato dall'ingente quantità di stupefacenti ed è stato portato in carcere a Gorizia a disposizione dell'autorità giudiziaria. Sono in corso accertamenti per stabilire l'effettiva destinazione della cocaina rinvenuta che una volta tagliata e immessa sul mercato avrebbe fruttato alle organizzazioni criminali un introito pari a circa 20 milioni di euro. Artificieri all'opera in via Commerciale dopo il ritrovamento di una bomba inesplosa della Grande Guerra. Vediamo com'è andata. Una bomba a mano inesplosa della Prima Guerra Mondiale è il ritrovamento di questa mattina sulla strada di via Commerciale, quella che porta, il tratto per intenderci che porta verso Piscianzi. Artificieri ancora sul posto insieme alla Polizia di Stato. La strada è stata precedentemente chiusa dalla Polizia locale per permettere le operazioni. La segnalazione del ritrovamento è pervenuta da un cittadino che passeggiava nella zona.
Erano da poco passate le 10:30 quando è arrivata la segnalazione alla sala operativa della questura. L'ordigno, per la precisione si tratta di un SRCM modello 35, è stato notato da un giovane escursionista solito frequentare l'area boschiva sopra via Commerciale. In pochi minuti sul posto è arrivata la Polizia di Stato con gli artificieri, mentre la Polizia locale chiudeva al traffico veicolare il tratto di strada fra salita a Conconello e strada nuova per Opicina per permettere le operazioni. La squadra di artificieri è salita per la zona impervia dell'area boschiva. La bomba era semisepolta, parzialmente coperta da terra, neve e foglie. Da una prima analisi sul posto, l'ordigno è risultato perfettamente funzionante. Dunque sono scattate le operazioni di messa in sicurezza dell'esplosivo. La bomba a mano è stata infine sigillata e rinchiusa in un apposito contenitore. Verrà portata in un luogo sicuro per il brillamento. Proseguono nel massimo riservo le indagini sull'accoltellamento di sabato sera di un giovane marocchino. Vediamo. Un regolamento di conti tra gruppi di spacciatori stranieri nella zona di Barriera e Piazza Garibaldi è l'ipotesi sulla quale sta indagando la polizia locale dopo l'accoltellamento di un 24enne marocchino sabato sera. Il giovane, colpito al gluteo e al torace con perforazione di un polmone, sta meglio e presto sarà sentito dal pubblico ministero. È stato operato d'urgenza a Catinara dopo essere stato trovato sanguinante sotto shock davanti a un locale di Piazza Garibaldi. La procura ha aperto un fascicolo per tentato omicidio e ora è caccia agli aggressori. Si tratterebbe di un gruppetto di non più di 5 persone straniere, ma di origine diversa dal nordafricano. Le indagini affidate al nucleo investigativo della polizia locale sono dirette dal pubblico ministero Marco Fajon. Gli agenti hanno acquisito le immagini delle telecamere presenti in zona e stanno ascoltando alcune testimonianze dei residenti che hanno dato l'allarme. Urla, pugni, calci da parte del gruppo che secondo le ricostruzioni avrebbe teso un agguato al giovane marocchino tra via Foscolo e via Parini. L'aggressione è poi culminata nel doppio accoltellamento e i responsabili si sono dileguati prima dell'arrivo delle forze dell'ordine, lasciando a terra la vittima sanguinante che è riuscita a trascinarsi fino a Piazza Garibaldi. Chiarita la dinamica dei fatti, ora le indagini si concentrano sui motivi della brutale aggressione. Fiori per Liliana Resinovic nel 4° anniversario del ritrovamento del cadavere nel boschetto di San Giovanni. Li ha portati Claudio Sterpin. Vediamo. 4 anni dal ritrovamento di Liliana Resinovic. Era il 5 gennaio 2022 quando all'interno di questo boschetto a San Giovanni è stato trovato il cadavere. Siamo in compagnia di Claudio Sterpin, amico storico intimo di Liliana Resinovic. Quel fiore è messo già da alcuni giorni per ricordare il punto preciso, cioè questo, fra questi due alberi, dove Liliana da là dietro, siamo a meno di 10 metri, è stata spostata qua. Un fiore per Liliana, portato in quel boschetto, dove è stata trovata senza vita a 20 giorni dalla scomparsa da casa, avvenuta il 14 dicembre 2021. Un gesto per ricordare l'amica che non c'è più, come fa ormai da anni. Non trova pace Claudio Sterpin, l'amico intimo di Liliana Resinovic, vuole risposte per la morte della 63enne. Quel 5 gennaio 2022 le ricerche erano partite alle 14 dopo una riunione in prefettura e a seguito di una segnalazione specifica. Sul posto il magistrato Maddalena Kergia, all'epoca titolare del fascicolo d'inchiesta sulla scomparsa della donna. Un ampio dispiegamento di forze per sostenere l'operazione. Polizia di Stato, Carabinieri, Polizia Locale, Vigili del Fuoco. Furono proprio i pompieri, poco prima delle 16, a trovare il corpo della donna, dopo essersi fatti largo fra la vegetazione, aprendo un varco sulla rete che delimita l'area boschiva. Il cadavere di Liliana era parzialmente racchiuso in 2 sacchi neri, il volto coperto da altri sacchetti. Poi alle 18 l'arrivo del medico legale Fulvio Costantinides. Il corpo della 63enne di via Verrocchio veniva spostato dal luogo del ritrovamento a ridosso di una scarpata in un punto più centrale del boschetto. Sterpin ricorda tutto questo e torna a condividere i propri dubbi. Quando Sebastiano, il marito, chiamato da non so chi, è venuto qua, si è fermato nel parcheggio qua fuori e dal parcheggio, senza venire qua, lui ha detto: io ho visto suicidi di tutti i tipi, ne ho fotografato e filmato in tutte le maniere, sotto il treno eccetera, ma una cosa così non l'ho mai vista. Una cosa così cosa? Chiedo. Qualcuno ha indagato
Cosa intendeva dire Sebastiano? Dunque lo sfogo di Sterpin, che si appella al lavoro della procura per trovare le risposte che facciano luce sulla morte di Liliana. Un'indagine per omicidio, unico iscritto al registro degli indagati il marito della donna, Sebastiano Visintin. Attesi nei prossimi mesi i risultati delle analisi dei reperti del caso Resinovic. L'ho detto a gennaio del 22, lo ripeto oggi, un'associazione a delinquere ha ammazzato Liliana. Le modalità devono essere scoperte dalla procura. 450 posti auto del parcheggio dietro l'ex Silos restano gratuiti fino a fine gennaio. Il progetto Park di Natale, già libero da tariffe dall'inaugurazione del 19 novembre, è infatti stato prorogato al 31 di questo mese per favorire gli acquisti, per iniziativa della Confcommercio, che segue una proposta di Coop Alleanza. Ci fermiamo per un po' di pubblicità, a fra poco. Domani alle 15 la tradizionale calata della Befana dalla volta della Grotta Gigante, un appuntamento amatissimo da grandi e piccini. Vediamo. Ritorna il tradizionale appuntamento con la Befana in Grotta Gigante, l'evento che da 42 anni richiama nella cavità centinaia di curiosi. Martedì 6 gennaio, intorno alle ore 15, gli speleologi proporranno al pubblico un pomeriggio di emozioni e festa, calandosi in costume con i discensori dalla volta della grotta, per poi raggiungere gli spettatori radunati 100 metri più in basso sul fondo dell'enorme caverna. Sulle note della banda scenderanno come funamboli la Befana, i Re Magi, Babbo Natale, la Stella Cometa, ma anche i muccocervi, fantastici abitanti del sottosuolo carsico. Una volta atterrati tra il pubblico, i simpatici personaggi rallegreranno i bambini con dolcetti e caramelle. Per gli adulti invece un gruppetto di folcloristici vichinghi preparerà l'intramontabile Gran Pampel, la bevanda alcolica calda dalla ricetta segreta che da sempre scalda gli animi degli speleologi durante le loro adunate. Sul sito della Grotta Gigante la possibilità di prenotare i biglietti. Si ricorda infatti che a quota 900 persone si raggiungerà il numero massimo di accessi consentiti. Sconfitta shock, siamo allo sport a Trento per la pallacanestro Trieste, che dopo aver dominato la gara è stata travolta dalla rimonta dei padroni di casa nell'ultimo quarto. La panchina di Gonzales è sempre più a rischio. Vediamo. Quando tre quarti di partita ingannano lasciando increduli anche i più scaramantici. A Trento per 30 minuti la pallacanestro Trieste ha snocciolato sul parquet tutti i segnali di una squadra che sta imboccando la strada della redenzione, dominando un'avversaria imprecisa e sfruttando cinicamente quanto concede. Poi il buio, l'incubo impronosticabile, un parziale di 23-6 nell'ultima frazione senza capacità di reazione, una sassata delle parti basse che fa un male cane e, come accade ai difensori di calcio non avvezzi a protezioni in barriera, lascia pure senza fiato. Precisiamo, i ragazzi di Cancellieri hanno tutti i meriti del mondo nella rimonta, ma parlare di loro sarebbe una perdita di tempo, visto quanto sta accadendo cronicamente a casa Trieste. L'89-87 finale, la sconfitta in questo caso, rende difficile valorizzare le positività che comunque vanno elencate, anche se i 2 punti contavano più di ogni altra cosa, visto che rimettono in corso un'avversaria diretta per le Final 8 di Coppa Italia e complicano la qualificazione per i biancorossi. Ora ufficialmente parte di quella melma di metà classifica che puzza di obiettivi mancati. Ad ogni modo elenchiamo il trio Ruzier, De Angeli e Candussi spiega cosa significhi attaccamento alla maglia, le 3 triple su 3 di Michi nel primo quarto, la vena offensiva da cuore huevos del capitano e i canestri pesanti del lungo friulano. Questo, sommato al ritorno di Ramsey sui suoi standard offensivi, ha fatto volare Trieste sino al 36-52 di metà partita, prima e al più 20 secco nella ripresa. Per onor di cronaca, limitatamente a quando le cose hanno funzionato, pure gli assist di Toscano Henderson avevano il sapore di zuccherini e i rimbalzi di Jutov di pane fragrante. Poi l'altra faccia della luna. Detto che evidenziare la scarsa vena al tiro di Brown sarebbe troppo facile, visto che si tratta di uno dei pochi che risponde sempre presente, va piuttosto rimarcata una difesa che nel momento decisivo ha tirato i remi in barca. Toscano e Jutov evaporati dal match. Dalla panchina Gonzales passa dalla serenità
qualità indiscutibile, alla leggerezza, difetto che pesa. Ne viene fuori, per dirla alla triestina, un pastroccio, la resa più pesante in assoluto se si guarda la classifica e si considera che siamo all'inizio di gennaio con 2 obiettivi stagionali che potrebbero sfumare nel giro di 10 giorni. Di nuovo, la parola passa alla società, qualcosa è necessario fare, guardarsi dentro non basta più. E ora sentiamo proprio l'analisi nel post partita di Trento dell'allenatore Gonzalez. Buono, io credo che abbiamo giocato molto bene all'inizio perché abbiamo passato la palla molto bene, abbiamo trovato delle situazioni con il pick and roll, con il short roll, con il low post, muovendo la palla da un lato all'altro. Abbiamo giocato molto bene e questo non è successo alla fine della partita dove abbiamo palleggiato molto. Congratulate Trento, they did a very good comeback. Mi congratulo per la grande rimonta di Trento, per noi è un gran peccato perché per 33 minuti abbiamo dominato la partita, abbiamo giocato un buon basket, anche divertendoci sul campo, ma queste cose alle volte capitano. Abbiamo iniziato sbagliando alcuni tiri, poi alcune palle perse banali, brutte decisioni, abbiamo iniziato a giocare troppo in fretta. Abbiamo perso l'energia, la concentrazione, ci siamo fatti prendere dalle emozioni negativamente e alla fine abbiamo perso l'ultima giocata. La scuola and they were with all the energy, with all the emotions positive for them, and at the end in the last play we lost this game. That I have to say that I'm not happy because we lost, but I see certamente non sono contento perché abbiamo perso, ma ho visto tante cose positive nel modo in cui oggi abbiamo giocato, abbiamo affrontato il match. And also, we were so worried to don't score. Siamo molto abbattuti per non aver segnato nei possessi decisivi, dobbiamo essere in grado di risolvere le situazioni anche con la difesa, non solo con l'attacco. Trento invece ha iniziato a penetrare a raffica, a segnare in transizione e andare anche sotto canestro. And at the end, it was in the last possession, we missed the run with 10-11 seconds, the score. Noi nell'ultimo possesso abbiamo perso troppo tempo, abbiamo fallito il tiro e in questo caso devo dire bisogna avere anche un po' di fortuna in una partita con questo tipo di finale. E siamo in chiusura, allora vi ricordo che potrete vedere i vostri presepi e alberi di Natale in TV al termine dei nostri telegiornali, segnate i contatti che vedete ora per mandare le vostre immagini di presepi e alberi di Natale, video di almeno 30 secondi in orizzontale all'indirizzo commerciali.fvg@medianordest.it specificando mittente e autore o chiamate lo 040 300 500 per chiedere un appuntamento. E vi lascio proprio al presepe del giorno, il presepe di Fabio. Questo servizio conclude il nostro telegiornale, ma vi ricordo di non andare via perché fra poco ci sarà con noi in collegamento il direttore di Tele4 Luigi Bacciali. Da parte mia grazie per l'attenzione, ci fermiamo qui per il telegiornale, ma seguiteci nel post TG.